Ascoltando il mormorio, secondo lei De Mori non c'è richiesta di sicurezza? No, ma dico, non è più primario. Non è più primario. Scusate, siamo noi, La crisi non siamo è vero, più però, in linea. la crisi viene prima della sicurezza. Mi pare che sulla crisi stiamo lavorando. Mi pare che Tremonti stia. Adesso la paura più grande del cittadino medio italiano oggi è la perdita del posto di lavoro. Questo, faccio notare che 2 mesi fa, con l'informazione democratica, visto che adesso abbiamo dei direttori ultrademocratici, si parlava quasi ogni giorno di problemi di sicurezza, di stupro, prima della campagna elettorale, sì, di informazione nazionale. C'era un problema con D'Alema che ha detto che nemmeno ogni giorno la televisione sovietica riuscirebbe a fare un TG come quello del TG1. C'era il sindaco di Verona sulle televisioni ogni giorno, prima delle elezioni, adesso sono già 2 mesi. Non c'è più necessità di intervenire perché mi pare che stupri non ce ne sono, violenze non ce ne sono. A Roma stanno adesso indagando su uno stupratore seriale, voglio dire, proprio in queste ore. Cioè. Lei che è un attento. Approvata la legge non si potranno più fare. Voglio dire, accantoniamolo. Ci sono tribunali singoli in questo paese che spendono il quadruplo di quello che spendono gli Stati Uniti d'America per fare intercettazioni. Sì, voglio dire, ma adesso per quanto tempo la vendiamo questa? Il intercetta 5 volte meno dell'Italia. Io ho fatto un esempio una volta alla Camera, te lo ripropongo qua. Per cui non la volete più la legge. Tutti i giudici, ascolta qua che devi imparare qualcosa. E non ve ne importa niente della sicurezza dei cittadini. Non ve ne frega niente della sicurezza.